Questo serpente sta cercando di entrare nella casa degli uccelli, ma non ci riesce. Il motivo è il modo in cui il nido è costruito, molto strano e intelligente. Il serpente si ritira e si allontana perché non ha trovato l'ingresso. Qui potete vedere come è progettato un nido come questo. E questa persona apre il nido. Come potete vedere come l'uccello entra nel suo nido in modo professionale e ingegnoso. E credo che questo lavoro non sia facile per un uccello, ma la potenza di Dio gli ha insegnato come proteggersi dai predatori come serpenti, falchi e altri.